We came here on his back and we caught your eye Conosci Neri Marcorae? Sì, è un attore famoso, giusto? Eh, sinceramente non ce l'ho presente Ah, sì, sì E l'attore che ha fatto questo nostro amore? Um, non mi viene in mente Ah, sì, sì, sì Ah, Neri Marcorae, un attore che ha fatto tutti i pazzi per amore Sì, sì, lo conosco da tempo Se mi offri un biglietto